Poi disse un altro, «Dè, se quel disio si compia che ti tragge all'alto monte, con buona pietate aiuta il mio. Io fui di Montefeltro, io son bon conte. Giovanna o altri non ha di me cura, perché io vo tra costor con bassa fronte». E io a lui, «Qual forza o qual ventura ti travviò sì fuor di Campaldino, che non si seppe mai tua sepoltura!» «Oh!» rispose egli, «A piede il casentino traversa un'acqua, che a nome l'archiano, che sovra l'ermo nasce in apennino. L'ave il vocabol suo diventa vano. Arrivai io, forato nella gola, fuggendo a piede e sanguinando il piano. Quivi perdei la vista e la parola. Nel nome di Maria finì, e quivi caddi, e rimase la mia carne sola. Io dirò vero, e tu l'ridì tra vivi. L'angel di Dio mi prese, e quel d'inferno gridava, «Oh, tu del ciel, perché mi privi? Tu te ne porti di costui l'eterno per una lagrimetta che mi toglie, ma io farò dell'altro, altro governo!» Ben sai come nell'aere si raccoglie quell'umido vapore che in acqua riede, tosto che sale dove il freddo il coglie. Giunse quel malvoler che pur mal chiede con l'ontelletto, e mosse il fummo e il vento per la virtù che sua natura diede. Indi la valle, come il Dì, fu spento, da Pratomagno al Gran Giogo, coperse di nebbia, e il ciel di sopra fece intento, sì che il pregno aere in acqua si converse. La pioggia cadde, e affossati venne di lei ciò che la terra non sofferse, e come ai rivi grandi si convenne, verlo fiume real tanto veloce si ruinò che nulla la ritenne. Lo corpo mio, gelato in sulla foce, trovò l'archian rubesto, e quel sospinse nell'arno, e sciolse al mio petto la croce chiffè di me, quando il dolor mi vinse. Voltò mi per le ripe e per lo fondo, poi di sua preda mi coperse e cinse. Dè, quando tu sarai tornato al mondo e riposato della lunga via, seguitò il terzo spirito al secondo, ricorditi di me, che son la pia. Siena mi fe, disfece mi maremma, salsi colui che nanellata pria, disposando mavea con la sua gemma.